287 prova 1, 2, 3, prova Allo paese, voglio tornare Amici mia, voglio abbrazzare La madre mia, la terra mia Che è tutto santo con siciliano Allo paese, voglio tornare Dunque Sicilia bella mia, era la voce di Franco Azzarello, Franco Azzarello con Sicilia bella mia, so che questa canzone va fortissimo a New York, a Manhattan, nel Bronx, nel Queens, più grazie perché fa ricordare agli emigranti, che sono ai nostri siciliani che sono milioni, forse sono più della Sicilia, tu stai venendo proprio da New York e quindi di persona hai potuto vedere, sono arrivato a dicembre, si, senti e Azzarello, tu intanto fai il rappresentante, Diciamo che cosa fai, fai il rappresentante di prodotti orto-fruttico all'ingrote, quindi sei anche, come dire, per motivi tuoi personali, di vita e di sussistenza, tu campi così, sei attaccato alla nostra terra, ai nostri prodotti, quindi alle aranci, ai limoni, a tutto quello che produce di bello la Sicilia, ecco, forse da questo tuo amore nasce la passione per questo tipo? Sì, certamente, uno attacca all'altro Quindi, Franco Azzarello, quando, cioè, sei nato dove? A Villa Abate A Villa Abate, in una regione di Villa Abate Beh, insomma, Palermo Palermo Con il titolo Piscirella Piscirella Poi, dopo un anno, ho inciso l'LP Tu, cuore mio Tu, cuore mio, il primo long playing di Franco Azzarello, ora è il secondo Sì Che abbiamo, di cui abbiamo ascoltato ora Sicilia Sicilia di mia, no? Sicilia di mia, no? Come è intitolato il secondo? Il secondo LP è intitolato Signò Pecchichegna Signò Pecichegna, quindi la tua produzione è mista, no? Napoletano e napolileano Sicolo napoletano Ogni tanto uno deve pensare pure alla nostra bella Sicilia, no? Mi pare più che giusto Sì, prego Io volevo dire, come mai lui canta in napoletano? Cioè, hai i genitori originali di Napoli? Non lo so No, no, tutti i siciliani i miei genitori Più che è stato un... Siccome io frequento molto Napoli Nella frutta, come si dice Ecco, ecco L'ho detto poco fa Non lo so, l'ho portato sempre nel sangue di cantare napoletano Anche se non... È una cosa, diciamo, che porto dentro da piccolo Ma è molto seguita anche presso molti siciliani la canzone napoletana E noi abbiamo ascoltato poco fa però una tua campionatura, come dire, delle cose siciliane E quindi direi, facendo tanti auguri a Franco Azzarello Di lasciarci invece con qualche cosa di appunto di Napoletano Certo, napoletano Che cosa... sì Un'ultima cosa Sì Le tue prospettive per il futuro? Che cosa sei preparato? Ma sto preparando un altro 30 dei giri che uscirà nel mese di settembre prossimo Quindi il terzo 30 dei giri Sì Tutto all'insegna del 3 e non appena pronto ce lo porto Sì, sensato Auguri per questo Quindi grazie Con che cosa ci lasciamo Azzarello? Ma vi farò ascoltare una canzone moltissima, Allegra Sì Poi se vi lascio in Allegria Un artista un poco pazzo Una canzone Allegra? Sì, Allegra Sicuramente Allegra Allegrista, ascoltala bene Dove magari tutti ci vedi un pochino, no? Un artista un poco pazzo No, no, non direi, non direi Comunque è una canzone che piace moltissimo a Palermo in tutta Italia Sì Io direi di chiudere con le parole e ascoltiamo questa canzone Un artista un poco pazzo Di Franco Azzarello Mio padre Mio padre m'ha già contato E quando sono nato C'è l'azzurro e il sole chiaro Che faceva tonnello Poi mia madre sorridendo disse Ho vedo già da grande Un dottore e un laureato Sarà certo un uomo importante E invece no, e invece no, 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 no Sono un artista un poco pazzo Vivo una giornata facciamore sotto sole Eppure quando chiove Mi dispiace veramente a che dottore ho laureato Sono un pazzo scatenato, e invece no, e invece no, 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 sono un artista, un poco pazzo. Vivo alla giornata, facciamo l'esottosole, eppure quando llove, e invece no, e invece no, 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 no. Sono ribelle, stravagante, vivo pure senza mutande, cuo gigante bebo vino, e purtello in tutta schiena. E invece no, e invece no, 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 sono ribelle, stravagante, vivo pure senza mutande, cuo gigante bebo vino, e purtello in tutta schiena. Durante questa rubrica si intitola Voi spedite, noi mandiamo.